Sai che questa è la prima volta che mi trovo di fronte a un problema per me irrisolvibile. Hai successo sul lavoro, piaci alle donne, certo. Hai qualche difficoltà a impegnarti, ma non può essere considerato un problema. Ti stavo osservando e noto certe somiglianze. Assomigli come una goccia d'acqua al mio prossimo sbaglio. Senti, mi dispiace se in qualche modo giocandoti ti ci ho fatto credere, ma non volevo. T'ho sentito un po' giù. Che è successo? Ma forse sono davvero incapace di impegnarmi, di dimostrare i miei sentimenti. Il problema è che sei come una sorella. Ti ho visto crescere. Appunto, sono cresciuta. Adesso so quello che voglio della vita. Divertirti per una sera? Non è quello che fai sempre te? È che le parole di mia madre mi hanno fatto nascere mille dubbi su tutto. È normale, ma i dubbi fanno crescere. Magari ti faranno capire pure chi è veramente importante per te. Guardati intorno. Sai cosa pensano di te? A me non me ne frega un cazzo di cosa pensano gli altri. Tra te e me, quanto durerebbe? Nel giro di un mese non sarò più la tua ragazza speciale. Smetterai con le attenzioni di cui parli tanto. E io non voglio venire da te piangendo, chiedendoti: Lorenzo, ma tu mi vuoi bene? Comunque sia, tutto il bene del mondo me lo merito, te lo meriti.